Che noia, che tedio, che noia! Giù là, eh! Una canzone per nostra maestà! Orsù! Mi si emozioni, mi si proponga qualcosa! Ci sarebbe il Super Enalotto? Sarebbe? Il Super Enalotto, si giocano sei numeri, si vince col tre, col quattro, col cinque, col cinque più uno, col sei... Questo mi garba! Si giochi! Super Enalotto, giochiamoci su! Che si vince? Soldi, maestà! Che noia, che tedio, che noia!